Una piotta ai 10 così, terza marcia, terza marcia, non ci sono problemi, non ci sono problemi, non ci sono problemi, mi insegna a guidare, quando ho il semaforo rosso si fa così, si fa così, tac, ti imbocchi qua, ti ritiri qua, fratelli così. Allora, fratelli, ho sponato tutto, fratelli, ho sponato tutto, fratelli, ho preso il muro, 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 fratell non ci torna così ragazzi, se vi siete salvati la diretta siete nardati fratellino, fratellino prende il puto, fratellino